Sono una costola arrugginita, come una falce stanca che tagliava avidamente le erbe, cresciute insieme ad altre dopo la pioggia. Ogni dente spezzato, nelle radici aggrovigliate dal vento, mi facevano tornare dietro al silenzio in cui il sibilo del non essere planava tra cielo e terra. Ogni stormo di polline che cadeva preda sotto la lama di ferro si alzava al cielo come uno spirito di fertilità. Si nascondeva tra le coperte di nuvole verso un'altra attesa, così come il cuore rinchiuso nella gabbia delle mie costole si alzava nel fremito dell'ignoto domani. Il nulla giaceva abbandonato tra i momenti sospesi di una futura creazione e lo specchio virtuale dell'infinito. La ruggine che conteneva il respiro attaccava più spesso quel rito diventato automatismo fino alla fine della stagione. Nubi fertili di polline in transumanza cadevano sull'incavo delle mie costole e la falce con i denti rosicchiati nella ruggine del nulla cadeva nell'oblio. C'è ancora tempo per scriverci con la mano destra una nuova storia. Con la sinistra sono state scritte intere biblioteche di film horror che, in virtù dell'amore per l'arte, tappezziamo. Quale sfondo reale della vita. Le viviamo con la nostra esistenza, le innaffiamo con lacrime vere di pioggia. A volte mi viene da gridare, fermate il pianeta! È ora di sbarcare i pazzi e gli impostori. All'interno della galassia ci sarà abbastanza spazio per il vecchio Noè, quello con l'arca, pieno di noi, di spazzini della luce. Non fermate la pioggia. Dalle pozzanghere della memoria ancestrale nascono poeti dannati, abitati dalla libertà delle parole.